Nulla al mondo piaceva di più a Botton d'oro che dare ordini a Westley. Garzone, lucidami la sella. Voglio vederci rispecchiare la mia faccia. Hai i tuoi ordini? Hai i tuoi ordini. Era tutto ciò che ne aveva mai detto. Garzone, riempi questi d'acqua. Per favore. Hai i tuoi ordini? Quel giorno si accorse con stupore che ogni volta che lui diceva i tuoi ordini, in realtà voleva dirle ti amo.